Buonasera da Sicilia 24, questi titoli del telegiornale. Ennesimo naufragio a Lampedusa, anche il cadavere di un 29enne eritreo tra i 40 migranti recuperati in acqua durante un'operazione di salvataggio. L'assurda morte di Chiara, travolta sulle strisce pedonali a Catania, domattina i funerali a Solarino. Per evitare altri incidenti il Comune ricostruirà il sovrappasso pedonale su viale Andrea Doria. Caro Voli, la Regione siciliana mette in moto la macchina per lo sconto sul prezzo dei biglietti ai cittadini residenti in Sicilia e avvisa le compagnie delle riduzioni previste e delle relative compensazioni. Per studenti e invalidi il risparmio arriverà al 50%. Il ricordo di Nassiriya, 20 anni fa la strage in cui morirono anche 7 siciliani. A Palazzo d'Orléans la corona d'alloro del presidente Schifani. Ospedali a rischio, sempre più medici pronti a lasciare il servizio pubblico, reparti in via di smantellamento e 7.000 infermieri che mancano all'appello. Proteste a Sciacca e nelle Madonie, anche il vescovo di Cefalù fra i partecipanti. La cantautrice Madama a Catania, energia e intimità nel concerto sold out al Teatro Metropolitan, entusiasmo e pioggia di applausi da un pubblico non solo giovanissimo per l'artista che secondo la piattaforma Spotify è la più ascoltata degli ultimi 10 anni. Calcio, vigilia di campionato per il Catania impegnato domani a Cerignola, in panchina Michele Zeoli, ma la società è in pressing su Lucarelli, presentata al tecnico livornese una nuova offerta. Ancora ben trovati, apriamo il nostro telegiornale occupandoci dell'ennesimo naufragio a Lampedusa. Una barca viene soccorsa con a bordo 39 persone, tra loro anche un cadavere. Si tratta di un 29enne eritreo che secondo i testimoni avrebbe perso la vita durante le operazioni di salvataggio. Sentiamo Emanuela Corsi. 29 anni, eritreo, è l'ultima vittima del mare. Il suo cadavere è stato trovato a bordo di una barca con altre 39 persone tra eritrei e sudanesi soccorsi al largo di Lampedusa dalla Guardia di Finanza e dall'assetto svedese di Frontex. La barca di metallo di 7 metri su cui viaggiavano i migranti era partita a mezzogiorno di venerdì da Al-Amra, in Tunisia, rotta tornata attiva dopo settimane di stop. Per cause ancora da accertare, il natante è affondato all'improvviso nelle acque di Lampedusa. I superstiti trasferiti nell'hotspot di Contrada Imbriacola sono stati sentiti dalla polizia e avrebbero raccontato che la vittima era viva e stava bene durante la traversata. Il giovane avrebbe perso la vita durante le procedure di salvataggio. Già all'inizio dell'anno il procuratore aggiunto di Agrigento, Salvatore Vella, allora facente funzioni di procuratore capo, aveva evidenziato l'arrivo dalla Tunisia di meno barche in legno e sempre più barchini in metallo che hanno una grandissima instabilità. Sono state decine nel corso di questi mesi i barchini di metallo che si sono infatti capovolti durante le traversate e sono affondati velocemente, causando la morte, se non di tutti i migranti a bordo, di molti che o non sanno nuotare o non riescono a rimanere a galla in attesa dei soccorsi. Il corpo del 29enne morto in quest'ultimo naufragio si trova adesso nella camera mortuaria del cimitero di Calapisana. I compagni di viaggio superstiti hanno raccontato anche di aver pagato da 1.500 a 2.000 dinari tunisini per la traversata e che erano partiti in 40, quindi non ci sarebbero dispersi. Torniamo sulla tragedia appunto della morte della giovanissima studentessa di Solarino Chiara. Domani i funerali, quindi l'ultimo saluto alla diciottenne proprio nella chiesa madre di Solarino. Intanto il sindaco trantino si è impegnato proprio sulla sicurezza stradale dopo l'incidente costato la vita alla studentessa e ha appunto dichiarato molto nettamente che andrà ripristinato il sovrappasso su viale Andrea Doria. Sentiamo Luca Ciliberti. Sul ciglio della strada dei Fiori, messi lì in ricordo dell'ennesima vittima. Un segno per ricordare Chiara Adorno, strappata alla vita a soli 18 anni, investita e uccisa sulla circonvallazione di Catania a pochi passi dall'università che aveva da poco cominciato a frequentare. Sul posto, dicono i vigili urbani che sono intervenuti per i rilievi, non ci sono segni evidenti di frenata. Un ulteriore elemento per l'inchiesta coordinata dal procuratore aggiunto Fabio Scavone e da Fabio Platania. L'autopsia, eseguita oggi dall'equipe dell'Istituto di Medicina Legale dell'Università di Catania diretta dal professor
professore Cristoforo Pomara, darà ulteriori elementi che serviranno a ricostruire la dinamica. L'esito arriverà non prima di 60 giorni. La procura, come atto dovuto, ha iscritto nel registro degli indagati per omicidio stradale 2 uomini, un 20enne e un 30enne che erano alla guida di una Fiat Punto e di uno scooter Honda, notificando loro un avviso di garanzia. I 2 mezzi e i cellulari dei 2 indagati sono stati sequestrati, si stanno acquisendo filmati di sistemi di videosorveglianza presenti nella zona dell'incidente. La salma della ragazza oggi stesso dovrebbe essere restituita ai familiari per poter celebrare poi i funerali a Solarino, paese del siracusano di cui era originaria Chiara e dove vive ancora oggi la famiglia. L'incidente è avvenuto in un'area recentemente asfaltata, con strisce pedonali appena rifatte, ampiamente illuminata e dove vige già un limite di velocità di 30 km/h. Adesso l'amministrazione corre ai ripari, così come anticipato dallo stesso sindaco di Catania, ospite del nostro Focus, l'appuntamento con il sindaco. Un sovrappasso di nuovo, ovviamente rispetto al passato ci sarà anche l'ascensore affinché possa essere utilizzato dai diversamente abili e quindi è un qualcosa che dobbiamo ripristinare. Trantino assicura che il sovrappasso sarà completato entro marzo prossimo, ripristinando dunque il cavalcavia demolito nel 2013. La proposta è stata ribadita successivamente anche in Consiglio Comunale, dove l'Assemblea durante i lavori si è fermata per dedicare un minuto di silenzio a Chiara. Il caro voli, la Regione mette in moto la macchina per gli sconti ai residenti in Sicilia e avvisa le compagnie aeree delle riduzioni previste e delle relative compensazioni. I consumatori intanto chiedono interventi stabili sulla continuità territoriale, intanto il sindaco trantino torna ad attaccare la SAC, la società di gestione dell'aeroporto, parlando di manchevolezze e inadempimenti. Manlio Viola. Sconti sui biglietti aerei per i residenti in Sicilia. Dal 1 dicembre la Regione mette in campo fondi per l'insularità che permetteranno di scontare del 25% i voli di andata e ritorno per gli aeroporti di Roma e Milano da quelli siciliani. Lo sconto arriverà al 50% per le cosiddette categorie prioritarie: gli anziani con più di 65 anni, i giovani sotto i 26, gli studenti, gli atleti agonisti, i viaggiatori per ragioni sanitarie, i disabili, i residenti con un ISEE inferiore a 9.360 euro, i dipendenti con sede di lavoro fuori dalla Regione. Per il Codacons è un primo passo, ma non basta, e per Federconsumatori e Confconsumatori l'intervento è apprezzabile anche se tardivo, ma bisogna intervenire per rendere stabile un aiuto di continuità territoriale, altrimenti non ci sarà mai una soluzione al problema. Intanto sale di tono lo scontro fra l'amministrazione comunale di Catania e la SAC, la società che gestisce l'aeroporto etneo. Il sindaco Enrico Trantino torna ad attaccare sull'incendio della scorsa estate, che ha mandato in tilt l'intero sistema. Rispetto alla nostra denuncia, ha detto il primo cittadino in Consiglio Comunale, la SAC ha fatto una relazione che non dice nulla, non risponde a nessuna domanda. A questo punto, annuncia, dobbiamo valutare come comportarci in qualità di soci proprio di SAC. Uno scontro che può diventare politico a livelli importanti, anche all'interno della maggioranza, tanto a livello regionale quanto catanese. La strage di Nassiriya, il ricordo 20 anni dopo, le commemorazioni anche in Sicilia per ricordare appunto i caduti. Schifani ha deposto una corona d'alloro, la memoria, ha detto, è di tutti. Il figlio di una delle vittime, Marco Intravaia, lancia un appello e chiede una medaglia d'onore per tutti i morti in quella strage. Marco Gullà. Stamane alle ore 8:40 ora italiana c'è stato in Iraq un attacco contro i nostri soldati che sono lì in missione di pace. Domani saranno passati 20 anni da una strage che sconvolse e ferì l'Italia. Nassiriya, Iraq, uno dei più gravi attacchi all'esercito italiano che ha spezzato 28 vite, 19 italiani morti. Vite sacrificate nel segno dell'impegno e del coraggio per onorare i valori della libertà. Alle 8:40 del 12 novembre del 2003 un'autocisterna carica di esplosivo scoppiò al posto di blocco della base dei carabinieri di Nassiriya. Tra i caduti anche 7 siciliani ricordati questa mattina nel corso di una commemorazione a Palazzo d'Orleans a Palermo. Il presidente della regione Renato Schifani ha ricordato Giovanni Cavallaro, Giuseppe Coletta, Emanuele Ferraro, Ivan Ghitti, Domenico Intravaia, Orazio Maiorana e Alfio Ragazzi, morti in quel terribile attentato. A lanciare un appello a 20 anni dalla strage anche Marco Intravaia, figlio del vice brigadiere di Monreale Domenico, una delle vittime. Lancia un appello a Mattarella, Meloni e Crosetto affinché vogliano, dopo 20 anni, concedere alla memoria dei caduti di Nassiriya la medaglia d'oro a valor militare, dice Intravaia.
Sciacca è il territorio delle Madonie in protesta per il ridimensionamento degli ospedali della zona a causa della carenza di reparti e medici che sono in fuga. All'iniziativa ha preso parte anche il vescovo di Cefalù-Marciante. Sanità in affanno anche per i 7.000 infermieri che appunto continuano a lasciare il servizio sanitario. Francesco Triolo. La protesta arriva dal basso, dai cittadini e dalle istituzioni locali. Gli ospedali siciliani sono in sofferenza, pochi medici, reparti a rischio smantellamento ed a farne le spese sono principalmente i piccoli presidi. La protesta degli abitanti di Sciacca e Petraiani è solo un'ultima testimonianza, tanto che il presidente della regione Renato Schifani ha subito convocato una riunione con il Dipartimento per la pianificazione strategica dell'assessorato della salute e il commissario straordinario dell'ASP di Palermo proprio per valutare la situazione ospedaliera di Sciacca e delle Madonie. Entrambi gli ospedali sono stati ridimensionati per la chiusura di diversi reparti. A Sciacca hanno protestato in 5.000 per denunciare la carenza di servizi e l'inaccessibilità delle cure a pazienti economicamente o socialmente più svantaggiati. Si vuole contrastare quella che si reputa una strategia che mira a depotenziare le strutture sanitarie pubbliche a vantaggio di quelle private e il corteo di Sciacca ha visto la partecipazione di tanti sindaci della zona, deputati di diversa estrazione politica, associazioni, sindacati, forze sociali, medici e studenti. Il problema del ridimensionamento e degli accorpamenti degli ospedali è stato vissuto anche in provincia di Messina, dove gli ospedali di Milazzo e Barcellona vivono una condizione di precarietà in una zona ad alta intensità industriale. Ma è tutta la sanità siciliana in questo momento sotto i riflettori, anche i centri di eccellenza? Al Di Cristina infatti appena una settimana fa è morta una bimba dopo essere stata dimessa dai medici e la procura ha aperto un'inchiesta. A Taormina e a Tavica la vicenda del centro di cardiochirurgia pediatrica, la cui convenzione scade il 31 gennaio e ancora non si hanno risposte in merito ad una proroga. Si è spento questa mattina l'ex deputato e senatore Nino Strano, aveva 73 anni, da tempo lottava contro una malattia, già appunto dicevamo senatore della Repubblica, storico, esponente della destra siciliana, da tempo si era ritirato dalla politica attiva, è stato deputato regionale, assessore regionale, parlamentare nazionale, il cordoglio è giunto dal mondo politico, ci mancheranno la sua passione, l'allegria e la gioia di vivere, così il ministro Nello Musumeci appunto sulla scomparsa dell'ex parlamentare catanese. Anche il presidente della regione Schifani lo ricorda dicendo un pensiero di affettuosa memoria a un esponente politico che amava fortemente la sua terra, e sulla stessa scia anche il presidente dell'Assemblea regionale siciliana che ha detto Strano era un galantuomo che amava la Sicilia. Adesso ci fermiamo, una pausa, torniamo tra poco. Tornati in studio a Catania per 2 giorni in cui appunto la città è capitale dei tatuaggi, con la Tattoo Convention che raccoglie 150 artisti di tutto il mondo. L'Italia è il paese più tatuato al mondo. Lorena Dolci. Questo tatuaggio qui cosa significa, quest'occhio? È una geometria sacra. Mai pentita di un tatuaggio? No. Sono lontani i giorni del delfino e della semplice farfallina. I tatuaggi, quel marchio di fabbrica così diffuso, assorbe e rincorre le mode tra tribal, anime, street art. Tutto un mondo di tecniche e di stili che per 2 giorni riempie l'ex palazzo di ghiaccio di Catania, che risuona del ronzio delle macchinette. Al momento sto facendo dei contorni neri, poi sarà tutto in bianco e nero. Ma è più bruciore che dolore. E tu resisti? Sì, non sarei qui. Segnale di appartenenza, moda, semplice look. Di certo c'è che l'Italia è il paese più tatuato del mondo, con il 48% della popolazione marchiato. Ci sono tante motivazioni, c'è il design figo, c'è il significato, c'è il momento. Per me raccontano magari varie fasi della mia vita, comunque qualcosa di me raccontano. Ho smesso di contarli ormai da anni. Ad animare la convention anche il contest di moto customizzate, spettacoli di burlesque e di musica dal vivo. Starring, la leggenda del rock, quel Glenn Matlock, fondatore dei Sex Pistols, che si dice ancora oggi arrabbiato, ma alla sua età in modo diverso.
I'm still angry. Ciononostante continua ad essere indignato e controcorrente verso le attuali decisioni che vengono prese dall'establishment. Oggi come ieri il corpo in mostra, ogni centimetro una tela cucita sulla pelle. Il più doloroso non me lo posso fare vedere perché è qui. Quello sulla pancia e quello sul fianco. Il dolore c'è sempre, forse è anche il bello del tatuaggio. La musica con il tutto esaurito al Teatro Metropolitan di Catania ieri sera per la giovanissima cantautrice Madame, che in soli 21 anni ha raccolto davvero una serie incredibile di soddisfazioni. Pare essere l'artista, la cantante più ascoltata degli ultimi 10 anni. Il servizio è di Eva Spampinato. Madame incontra il pubblico di Catania per il nuovo tour indoor e lo show di questa giovanissima cantautrice già consacrata nell'Olimpo dei big della musica scalda il giovanissimo pubblico del Teatro Metropolitan. Francesca Calearo, 21 anni, in arte Madame, in soli 4 anni ha vinto 2 targhe Tenco, decine di dischi di platino e d'oro, i premi Bardotti e Lunezia e per 2 volte in gara al Festival di Sanremo. Secondo i dati di Spotify, portale della musica, è l'artista più ascoltata degli ultimi 10 anni. Ho scelto di fare una tournée nei teatri perché ho fatto un disco che si presta a questo tipo di palcoscenici, dice dal palco Madame. Un live molto curato, dalle luci ai suoni, diviso in 2 parti, la prima di colore rosso, energica e potente, e una seconda blu, più intima. Mi piace il whisky, il sesso alle femmine, un altro si chiama fischi, stermine penso Cristo, le femmine. In scaletta tutti i grandi successi, da Voce, 4 dischi di platino, a Il bene nel male, 3 platino, ma anche il nuovo singolo, Aranciata, l'ultimo estratto dal nuovo album, L'amore, certificato oro. La scrittura di Madame è incisiva, lei è coinvolgente, essere incasellata in etichette non fa al caso suo. Un angelo che avrebbero le ali. Io sono donna, ma nella scorsa vita le vorranze lo sono. E adesso ci fermiamo ancora e poi una ampia pagina dedicata al calcio e non solo, e per chiudere il nostro TG. Vigilia di campionato per il Palermo che domani alle 16:15 sfiderà il Cittadella al Barbera. Corini ha qualche dubbio di formazione, in avanti probabile una chance dal primo minuto per Di Mariano. Brescia ha ridato morale e ha permesso al Palermo di tornare a galla, ma le prime 2 in classifica, Parma e Venezia, corrono forte. Ecco perché i rosanero non possono permettersi altre fermate. Domani al Barbera contro il Cittadella l'imperativo è ancora quello di vincere senza se e senza ma. Il gioco non convince, ma il Palermo in questo preciso momento del campionato deve solo pensare a correre e a non perdere terreno verso le prime 2. In vista del match di domani potrebbe tornare titolare Francesco Di Mariano, il numero 10 palermitano. Ha già giocato uno spezzone di gara contro il Brescia mercoledì scorso. Corini sarebbe tentato a schierarlo dall'inizio e lasciare, ancora una volta, in panchina Roberto Insigne. Mancuso è invece favorito su Valente per completare il tridente offensivo assieme a Brunori, che resta spesso isolato in avanti. A centrocampo pochi dubbi, si va verso la conferma di Stulaz assieme a Koulibaly e Gomez. Marconi in difesa prenderà il posto dell'infortunato Ceccaroni. Cittadella che galleggia a metà classifica, formazione sempre solida e che può mettere in difficoltà chiunque. Al Barbera domani lo start è alle 16:15. E domani siamo alla Serie C, il Catania sarà impegnato contro il Cerignola a Cerignola. In panchina ci sarà ancora Michele Zeoli, non ci sono novità definitive per quanto riguarda la panchina. Si sa per certo però che il pressing su Lucarelli è sempre fortissimo, pare sia stata presentata una nuova allettante offerta. Il servizio.
È una vigilia vissuta tra il campo e il nodo allenatore, quella del Catania. La dirigenza è impegnata nel pressing insistente su Cristiano Lucarelli, una trattativa difficile da condurre non perché il tecnico non voglia tornare a Catania, ma più che altro perché Lucarelli è legato alla Ternana sino al 2025 con un biennale piuttosto ricco. Il livornese è pronto ad accontentarsi di una cifra inferiore rispetto a quella che comunque percepirebbe rimanendo sugli scogli di Livorno a guardare il mare, ma vuole garanzie per un contratto più lungo di quelli in essere con la società umbra. Il Catania sembra volerlo accontentare, ha inviato a Lucarelli una nuova proposta contrattuale con cifre riviste, ma con la stessa clausola relativa ai risultati della stagione 2024-2025 che dà al Catania l'opzione, non necessariamente sfruttabile, di rinunciare alla prosecuzione dell'accordo per il 2025-2026 pagando parte dell'ingaggio relativo alla stessa stagione. Un'opzione esercitabile se non si raggiunge il terzo posto. Su questo stanno lavorando l'agente dell'allenatore e la società rossazzurra. A questo punto ovviamente la palla passa nuovamente a Lucarelli, mentre la squadra deve pensare al Cerignola. Sono 21 convocati da Zeoli, rifinitura svolta in Calabria prima di raggiungere la Puglia, recuperati Rocca, Chiricò e Bocic, seppure gli ultimi due in condizioni non perfette, indisponibili Ladinetti, Rizzo e Marsura. Seconda gara consecutiva al Franco Scoglio per il Messina che domani ospiterà il Latina, giallorossi in cerca di riscatto dopo le ultime sconfitte contro Taranto e Benevento. Sergio Colosi. Il primo vero momento di crisi del Messina di Modica passa all'esame del Latina. Un solo punto negli ultimi 4 incontri per i giallorossi che, a parte il pareggio di Crotone, hanno perso le sfide casalinghe contro Brindisi e Benevento e il recupero di Taranto. Ai risultati negativi si aggiungono prestazioni altalenanti, ma contro il Latina, settima in classifica ma ad una lunghezza dal 4° posto, serve la squadra di inizio stagione per centrare la terza vittoria stagionale, più che mai necessaria in considerazione delle prossime giornate di campionato, quando il Messina viaggerà con destinazione Foggia prima di ricevere la visita della capolista Juve Stabia, un motivo in più per inseguire il ritorno a quel successo che manca da metà ottobre, 1-0 sul Giuliano. Noi abbiamo necessità di essere di nuovo quella squadra sprint che ha dato luce nelle prime 7 giornate e che abbiamo fatto anche noi un buon calcio, siamo andati un po' in difficoltà di risultati, ma certamente su 11 gare abbiamo onestamente toppato 2 partite e mezzo, una a Sorrento, una col Brindisi e un'altra scellerata a Taranto. Il 4-3-3 di Modica è orfano di Ortisi squalificato e di Ferrara infortunato insieme a Luciani. Ballottaggio Tropea Polito per la fascia sinistra. Con poche alternative valide, il Messina si affida ancora una volta a Plescia e alla voglia di riscatto di Emmausso e Ragusa, sempre più distanti, almeno in termini di rendimento, dalle idee di gioco del tecnico di Mazzara. Il Latina, dopo una buona partenza, ha accusato qualche passaggio a vuoto, ma dispone di un gruppo collaudato guidato dall'ex rosanero Daniele Di Donato. Seconda partita interna della stagione e siamo al volley per la Farm Italia Saturnia che domenica al Pala Catania riceve Verona. L'obiettivo è ripetere la partita con il Cisterna e portare a casa punti importanti. Marco Carli. L'avvio di stagione è stato promettente, importante per certi versi e la Saturnia vuole che il trend prosegua. Domenica alle 20 al Pala Catania arriva Verona e i biancoblu ci credono. La vittoria interna contro Cisterna nella precedente partita catanese e alcuni scampoli di gara, come il secondo set giocato a Piacenza, indicano chiaramente che il gruppo è di quelli solidi e che coach Cesar Douglas ha da subito lavorato al meglio. Stiamo veramente bene, stiamo lavorando bene. E siamo una squadra abbastanza esperta, soprattutto di Superlega, e la pallavolo che riusciamo a esprimere in certi momenti è di buon livello, alto livello. Ci sono alcune squadre che hanno dei mezzi diversi dai nostri, però anche l'ultima giornata abbiamo dimostrato di poter giocare al loro livello in alcuni momenti. A Catania si presenta una squadra scaligera che ha sulle spalle una partita in più, l'anticipo della quinta giornata contro Monza, disputato mercoledì scorso, in cui le due squadre si sono date battaglia, anche se il campo ha promosso i brianzoli che hanno vinto 3-1. Bossi è convinto della forza della sua squadra e individua un obiettivo finale che non è solo il mantenimento della categoria. Sarà importante accendere una fiamma e tenerla viva, che è quella del pubblico catanese, della gente, farsi conoscere, farsi volere bene, e quello dovremo farlo tutte le domeniche, da questa domenica in avanti, e quello sarà importante.
E con questo servizio si chiude Sicilia 24. A tutti voi grazie per averci seguito e buona serata.